A darne notizia lo stesso Matteo Salvini sulla sua pagina Facebook, dando risalto ad un gesto che forse non molti avevano notato a Castelfranco Veneto, vista la tempestività con la quale l'amministrazione comunale ha provveduto a cancellarlo. La foto postata del prima e dopo è esaustiva. La faccia del vice premier, sbarrata da un segnale di divieto, ha imbrattato l'intero cordolo di una rotatoria stradale in via Poisolo ed un muro in largo Europa. I soliti idioti, indovinate chi, imbrattano addirittura un'intera rotonda con la mia faccia imbrattata di rosso, scrive Salvini. Tutto ripulito in poche ore dal sindaco di Castelfranco Veneto, Lega. Ma quanto sono sfigati? Continua Salvini, scommetto che tra gli autori c'è qualche compagno o figlio di papà. Grazie, ci date forza col sorriso, avanti tutta, conclude il vice premier. Sulla matrice politica del gesto ben pochi dubbi, la A con cerchio e saetta lasciano poco spazio alle interpretazioni. Resta ora da capire chi possano essere gli autori o l'autore. L'amministrazione comunale ha già avviato le indagini, la polizia locale sta visionando le immagini delle telecamere di videosorveglianza. Se verrà individuato l'imbrattatore verrà sanzionato, ma il comune ha intenzione di chiedere anche il risarcimento del danno, quindi il rimborso delle spese sostenute dal comune per la verniciatura.